Caroli, senti... ti dà già... ti dà già ricerci una cosa? Oh beh, che succede se mi ricerci, mamma mia! Oh, caroli... tu volessi ricerci, ma non c'è la faccia e tu ricerci. Oh beh, stai rubando una tappa, non fai niente preoccupato. Tanto oggi giorno a rubare tutto quanto, non ti preoccupare. Oh, caroli, ogni tanto a roba, sai, suizio, anche sempre. Però non è chiesto, è una cosa. Oh beh, mi stai mettendo l'ansia, mi stai mettendo... Ricci, che lei, palla, ricci, palla, palla! E, caroli, io... Tu? Che cosa tu risolveris? Che cosa? Oh, ma, ma, chi schifo? Chi schifo? Juve, storia di un grande amore. Juve, storia di un nostro amore. Non fai stacca giù, vero? Sì, no! Sì, no! Vieni, ma! Sì, no! Sì, no, c'è successo, l'aveva troppo. Che è successo, ma? Sì, no, l'aveva troppo. Che cosa? Sì, no! Che è successo? Sì, no, vado dagli uendini... Sì, no! Sì, no! Sì, no! Sì, no! Allora, Sì, mi asso a sentire, Sì, no! Sì, no! Sì, no, l'Italia! Sì, no! Sì, ma se sentire, Sì! Sì, no! L'Italia è stata il tronco di un attor, sì! Sì, no! Sì, no! Sì, ma... Sì, no! Sì! Sì, no! Sì, no! Sì, sì, no! Sì, no! Sì, no! i 2, 3, 4 veneno in questo palazzo non ne vado, dicavi Silvio l'arinco niente la parola di studio non lo so non lo so non lo so ma scavano Silvio scavamo di tutto il bambino ma che deve andare scavano tutto il bambino va ma l'ho ma grazie la città la città e poi ci ultima e chi e chi sta immaginando la formula no non è la nuova testa ma no ma no ma non è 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 Juve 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 e si tu sa mamma Juve nel nome di Guarini ma a te insinia cala e a unale allora un giorno di provviso fuori Juve il cuore mi batteva Juve non chiedermi perché di tempo nel passato noi siamo ancora qua ed oggi come allora difetto oggi Juve un giorno di provviso mi innamore di Dè il cuore mi batteva non chiedermi perché di tempo nel passato mi no non chiedermi non chiedermi non chiedermi l'aporto le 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 Grazie a tutti.